Sì ragazzi a noi, ben tornato, ben tornato. Sto via tre anni a Sidney, torna e ci sono le stesse abitudini. Quanto mi sono mancati questi pocherini. Mi sa, sei rimasto scarso come tre anni fa. Ti lascio in mutande, ti lascio. Preparati. Tu ricordi Francesco? Fatti vedere. Il piccolo Francesco. Ma cercavo sempre di stare in mezzo a voi grandi. Chi lava in macchina. Ma Franceschino? Franceschi. Hai detto Francesco? Scusa Francesco. Era un po' tutto, ti ricordi? È lui, è lui, è lui, come no? E che cazzo ci fai qua? Mi sono trasferito da poco. Il mio vicino di casa, Ale. Sai quando dici che il mondo è piccolo? A proposito di coincidenze, il mondo è piccolo. Sapete l'altro giorno chi stavo tirando sotto con la macchina? Chi? La culona. Chi? Te la ricordi? La culona la chiamavamo, dai. Meno male che ho frenato in tempo, quella mi rovinava il paraurti. Ti giuro, non so di chi stai parlando. Martina, Marina, come si chiamava? Dai ragazzi. Ma scusa, mi sono ricordato io di Federico. Francesco. Francesco. Dai, lascia stare. Non puoi dimenticare. Sabrina. Sabrona la culona. Il cetaceo della terza B. Dai. Daniele, come facciamo a ricordarcelo? Adesso aveva un culo. Al supermercato tirava giù. Gli scaffali non passavano. Vedi questa sedia? Non ci sta mica. Dovevi mettere due sedie. È strabordato. Daniele. Daniele. Ce la ricordiamo sì. Ah. Sabrina Guidi. Sabrina Guidi? Eh. Una fidanzata di Ale. Da un anno. Giochiamo a poker. Uno sta via un po'. No. Fammi dire una cosa. Allora. Sabrina. Eh. Sarà un po' in carne. Questo, ovviamente. Però è bella dentro. E basta, no? No, no, no. Te la ricordi? Eh. Che invece la tua ex, Katia, sarà stata anche una gran figa. Ce la saremmo chiamata tutti. Come tutti, scusa. Tu ci sei anche riuscito. Daniele, ti prego. Vabbè, no. Non l'importanza. Però era brutta. Era una ipocrita. Parlava male della gente. Era una stronza. Possiamo dirlo. Basta. No, basta. Cioè, Katia Ferri. Katia Ferri. Vedi? Anche Franceschino se la ricorda. Katia Ferri. Mia sorella. Io vado all'inno. Sì. Vengo, vedo anch'io. Vengo. Tristire. E' una bella scaletta. La scaletta. Se te ne fai la scaletta. Eh? Stai vedendo? Io c'ho un fork. Prendi. Eh no. Tu cos'hai? Non metti giù? Doppia coppia. Una doppia coppia di Jack. E' poca. Hai vinto. No, ma faccio parola. Come? Cheap. Eh? Buio. Buio. ?' No.